Bene ragazzi siamo Igranas e siamo tornati con un nuovo episodio di che cosa? Di niente Nel comodo challenge Questo rumore che sentite sono questi Perché ce l'avete detto in molti Dato ce l'avete detto in molti quindi faremo la chubby bunny challenge E ovviamente vincerà chi riesce a metterne dentro di più Vabbè chi riesce a mangiarne di più ecco E niente E direi chubby bunny vabbè lo sapete come Per l'occasione Tutta la mia vita è giallo-rossa quindi Allora che avevo preso io non ho pure sbagliato Per l'occasione rosso Sì Grazie Vai E niente Uno per uno eh Ah sì Ah diciamo subito che ci sarà Sono buoni questi eh Ci sarà la rivincita Chiunque vincerà 3-2 Se arriviamo a 3.000 like Vabbè Quindi vai Una salute Ciao bimbi Che cazzo mozzi io? Non mozzica Mozzica Non si cazzo Ciabbi bunny Molto difficile afferminare Sono grossissimi Ciabbi bunny De Cristo si fa una canna Ciabbi bunny Ciabbi bunny Ciabbi bunny Ciabbi bunny Ciabbi bunny Ciabbi bunny Giabi bunny Ciabbi bunny Facの2 un cumulo del vero basso quando il bocchino fattila fatti raggio io vi banni ciao vi borghi sto sbavando ecco stanno un'idea quindi scrivo a dirlo foto alla foto cambi bambini un giudizio un po accadino giambi bambini c ciao bimbo la parola anche un filopo il nuovo troppo che mi sono scoppiati con c'è un buon ok ma poi come gli amato dalla bocca scusa ciao a tutti mi sbratta no guarda che non l'hai vieto ho fatto il buono guarda adesso lo devi vieto mi sbratta io mi ho cura l'ossiracco ha capito salvi bagni per me sbratta eccolo eccolo uuu non vuole uuu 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 ha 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 uuu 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 un po un buon per il suo favore radio prevede brutto si perché si tratta di ritorno a coglia ciao Non è nessuno a caso Che schifo, ho tutta la bava dei banni Dei banni? Dei bazzi Uno, due, tre Sono nove, hanno fatto insieme Quindi non ha vinto nessuno, pareggio No, l'ho vinto io perché hai svuotato prima te E io ho svuotato le conseguenze Aspetta un attimo Io intanto non ho vinto Ora tocca a trezza a fare le tappi banni No Sono tutti i mascemello Dammi il mascemello va Che schifo Mi sa che uno mi lo so tipo succhiato Ti piangi il mascemello Mi sta venuto da sbrattare Si, però se volete una rincita In questa sfida Già, diciamo che come abbiamo detto Scriviamo a 3.000 like Ci sarà una rincita E dato che salta a vinto lui La personalità cercherò di vincere Cercherò di vincere io E niente Che cosa dire Che è una vipa Che qui sotto c'è stata La pagina Facebook Instagram Tutto quanto Quindi passate sull'iscrizione E cliccate in tutti i link che ce stanno E quindi Dai che adesso è tutto Ciao Bella Ragazzi Ciao